Siamo noi i veri responsabili del nostro destino. È il nostro stile di vita il problema. Viviamo nell'era del sapere, un eccesso di sapere, che ci sembra una grande conquista, e che forse lo è. Un eccesso di sapere che fa incrementare le idee, che a loro volta fanno crescere le risposte alle domande di tutti, ma che ci proietta inevitabilmente in un sistema di valori caotico. Ed è proprio davanti a una tale varietà di suggestioni che perdiamo la bussola. Ma come facciamo? Come facciamo a trovare qualcosa di sensato? A trovare la strada giusta? Viviamo in un interregno, in un luogo immaginario e reale, in un luogo indefinibile in cui il vecchio sta morendo ma il nuovo non può ancora nascere. Viviamo in un luogo indefinibile in cui la nostra visione della realtà vecchia, passata, obsoleta, deve lasciare il posto a quella nuova, a un nuovo sguardo sul mondo che forse non abbiamo ancora imparato a cercare, né fuori né dentro di noi. Il mondo si è impoverito. Hanno commercializzato tutto. Anche le idee, i sentimenti, i punti di vista. Non esistono più, soppiantati dalla concorrenza. Questa maledetta concorrenza tra gli esseri umani. Una lotta che ogni giorno ci porta alla perdita di una delle virtù più nobili, la solidarietà. Abbiamo sempre meno tempo da dedicare agli altri, ai nostri figli. Le nostre società così individualizzate non si immergono più nei problemi della collettività. Ognuno di noi cerca il suo destino, magari senza mezzi, senza risorse, senza alcuna certezza. Non siamo più nemmeno proletari, siamo solo precari. Viviamo nell'impotenza, nell'ignoranza, nella frustrazione, come chi ha sempre paura che venga un terremoto. Non sa dove e quando, ma sa che sta aspettando una catastrofe. Perché una catastrofe diventa, se poi a tutto questo ci aggiungiamo le sciagure del nostro pianeta. I cambiamenti climatici, i disastri naturali che mettono in ginocchio intere popolazioni, le colture intensive, estensive, la deforestazione selvaggia, le estrazioni minerarie incontrollate, sono tutte cose che impoveriscono la nostra terra. E la guerra che ogni anno dilania e obbliga milioni di persone a lasciare i loro paesi, paesi in cui il diritto all'istruzione, alla salute, al cibo, il diritto al cibo, sì, sono diritti sistematicamente negati. L'aumento della popolazione mondiale, che cresce sempre di più e che ha sempre più bisogno di risorse, ma che vengono impiegate nei paesi più ricchi, l'alfabetizzazione carente, che determina l'impossibilità di trovare un lavoro dignitoso per chi non sa né leggere e né scrivere e che emargina, sì, emargina. Non ha gli strumenti per rivendicare i diritti fondamentali. Una dilagante condizione di povertà estrema, in cui il 13% della popolazione mondiale vive con un massimo di $2 al giorno. $2! $2 non sono neanche il minimo indispensabile per la sussistenza. Nel mondo soffrono la fame più di 800 milioni di persone. E ogni anno più di 3 milioni di bambini muoiono ancora prima di aver compiuto il quinto anno di età. Davanti a tutto questo non può esserci che rabbia, disappunto, orrore. Non resta che reagire, non resta che gridare. Un grido straziante, inconsolabile, come quello di Gesù in croce, che muore mentre intorno si spegne ogni luce e calano le tenebre. Un grido straziante e forse mai compreso appieno. Ma che cosa grida Gesù in quel momento estremo? Quale grido è così potente da squarciare i veli del tempio, far tremare la terra, scoperchiare i sepolcri e far risorgere i morti? Quel grido è Amen. E che cosa vuol dire Amen?
vuol dire sì. Voglio sacrificarmi per la gente che mi insulta. Voglio amare i miei nemici, dare la vita per i mediocri, per tutti quelli che non hanno amore per se stessi né per gli altri. E proprio quell'ultimo grido di chi è venuto al mondo non per essere servito, ma per servire, che si sacrifica piuttosto che sacrificare gli altri, su quella croce, pare dirci sì. Mi consegno al disprezzo di coloro che rivolgono a me il loro sguardo, perché possono finalmente capire come da questa morte venga a loro la vita, perché dispersi possano trovare un luogo in cui convergere, fare un'unica comunità, morire in solitudine per radunare insieme tutti i figli di Dio. Eccolo, solo così, solo quando avremo ascoltato questo grido estremo, potremo iniziare a capire quanto preziosa sia la nostra vita. Potremo iniziare a essere come i giusti, che risvegliati rialzano il capo, uscendo dai sepolcri e pronunciando il loro Amen. Tutta la vita e anche la nostra morte si riassumono in quel sì. Viaggiando, capita non di rado di sentir raccontare di un luogo di orrida bellezza, di una zona priva di vegetazione, dove la roccia appaia sconvolta da un cataclisma tellurico e la pietra si presenta in disfacimento con ammassi informi e spogli nudi e irti, di rupi e forre, senza piante né erbe. Facilmente di questi luoghi vi si dirà che leggenda vuole siano stati un tempo campi fecondi, boschi folti o prati verdeggianti, ma che al momento della morte del Signore sul Golgota si dice che il terremoto che ne seguì e che estese la sua forza distruttiva su tutto il pianeta devastò per sempre quelle terre che non ritrovarono mai più la loro fecondità, rimanendo per sempre aride, orride e improduttive. È giunto il momento. È giunto il momento di ascoltare in silenzio il dolore senza requie della madre di tutte le madri. Un dolore in cui troviamo l'esempio assoluto della nostra stessa umanità. Nessun altro dolore può lacerare il suo cuore. Nel silenzio ripercorre la vita del figlio suo, attimo per attimo, raccogliendo goccia dopo goccia il suo sangue. Il sangue della madre e del figlio, cordone ombelicale mai reciso, lo raccoglie, lo stringe, lo accarezza. Vorrebbe riportarlo dentro di sé, quel cordone. È con esso il figlio, per non partorirlo mai. Ma è del mondo il suo unico figlio, e come dono più grande vorrebbe stringerlo ancora per l'ultima volta, prima di lasciarlo andare, per ritornare ad essere madre, madre di tutti.
lambito avria alla tua bocca. Oh figlio, chiusi d'avria con le mie mani i lumi, e il sangue tuo al pianto mio commisto già il suola di non dar. I tuoi sospiri, gli aneliti tuoi, erano, oh Dio, l'ultimo don che ti chiede alla madre. Tregua gli affanni ormai, alla signora. De calma il tuo dolor. L'alto decreto adora pur del gran fattor supremo. Il peccato dell'uomo un sacrificio anche chiede da te. Il figlio tuo se stesso offrì all'olocausto al padre. Soffoca tu della natura i gridi, e di madre l'amore offrisci a Dio. Di Festinea e del suo sangue sparso in fondo nel tuo cuor somma allegrezza. Il pianto della madre ed i lamenti e insulti pur con le festose grida, ma per breve godrai ai tuoi delitti e pronto il fulmine che punirti dee. Longino non sarà, anzi, Rimiro, un esercito ostile che ti circonda. Vengo al vento spiegarmi le bandiere e sventolar su gran cimier le piume. Vengo una selva di lucenti acciari che percossi tra loro gettan faville. Del fracasso ancora, odo il rumore del feroce destriere che fa la valle d'ogni parte e che giarde i suoi litriti. Alle tue mura ormai l'assedio stringe, i figli tuoi difenderti non fanno, la morte ti s'aggira in varia ai mago. La seguono la peste e orrendi mali, la siete più crudel, tange e distrugge. Insopportabile fama, i suoi furori fa soffrire chi è là ancor. I figli tuoi si divorano tra loro. Sì, negli avelli, l'ossa sepolte a discernarsi vanno. E farò orrido pasto a gente infame. Il felice bambino all'empia madre far di cibo dovrà. Tutto terrore, tutto scompiglio, via. Miro il nemico da trionfante entrar nelle tue mura. Son preda d'altrui i tuoi tesori. Le vergini pudite esposte sono al feroce guerriere, e la licenza soffrir dovrà del militar superbo. Dei cittadini scorre a rivi il sangue, ha stricato d'ossame il pavimento. Tutto ciò vedo e tu frattanto esulti. Thank you.
giunto al fin. Il desiato istante di vederti, Ofello. Fisso in un legno. Ma così presto si morì l'iniquo. Né tormenti soffrir può spoglia e sangue. Dunque lo sdegno mio, la mia vendetta, saziare non si può. Il mio furore, nuovi tormenti esercitar non può. Forse morto non sei, perfido mago. E finger vuoi per ingannarmi, Sandro. Prendi lungimpe la ferrata mazza. Rompi e fracassa pur l'ossa ed il petto. E poscia tu con quella lancia ancora. Passa l'iniquo in mille parti il cuore. Su via, eseguisci pur. E premio avrai, uguale al tuo servire. Signor, che dici? Mi offende il tuo parlare. Sono l'alme vili che mercede fa agir, ma l'uomo d'onore trova nel bene oprar la sua mercede. Anche io odio costui, per opra sua fu la terra che a me al culto vicina. Né qui io posso sapere se l'uno o l'altro sia il più sacrosanto o il più divino. Mi basta saper sol che un nuovo culto porti dietro di sé rovina e morte. Perché l'uomo giammai non infierisce, se non quando servir credegli in Dio. Vidi Gerusalemme sull'orlo estremo d'un funesto avvenire, e in gran tumulto vidi i pastori, i sacerdoti, i duci. Vidi un'immensa folla fluttuante di gente cui il suo grado non piace cercar sempre migliorar fortuna con assassini, rivolte, stragi, che per se stessa alzar dei primi altrui. Il cuore battea in seno al solo aspetto del funesto avvenire. Fui sol contento quando vidi costruita fede a vento. Sono pronto a ferire il ferro in mergo. Arresto, amico! A te, pietà, Lisandro. Implora al fine un'infelice oppressa alma. Signor, pietà, lascia, ti prego, di non più incrudelir sul figlio esangue. Mira, sul corpo suo le aperte piaghe, e il sangue ancor che tinge i membri suoi. Parte non va, che sia intatta e sana. Ma tutto il corpo suo è pesto, è trito. Non regge il debol cor di madre afflitta vedere il figlio suo straziare estinto. Questo chiedo da te, dono supremo. Eccomi ai piedi tuoi, prostrata, umile, madre infelice, che pietà ti chiede! Concedi al mio dolore, al mio cordoglio questo dono, Signor, ti attendo solo. E se sazio di sangue ancor non sei, prenditi il mio, te lo offro. Immergi il ferro nell'inerme mio seno e fa che scorra della madre e del figlio il sangue unito. Te, concedimi pure. Taci, superba. Tu pur morir dovrai, perfida madre,
che partoristi un sì perverso figlio, che di stessa natura orror ne sente. Soffocarlo dovevi, nelle facce, né ammorbar con tal peste il mondo. Eseguisci, Longin! Pronto, ferisco! Ferra, un volo, un sacrificio, morte! Sopra un portento! Oh, alto prodigio! Che conoscere mi fa che tu sei il Dio! Perdonami, Signore! Un cieco errore mi indusse al mio fallire! Signore, perdono! Vero nome tu sei! Folle! Ma che dici? Un cangiamento si istantaneo e nuovo! Dove ti arriva in te? Dall'evidenza! Un occhio mio che aveva perduto il lume, con una stina del suo sacro sangue, tornò di nuovo a rivedere la luce. È questa. Se quell'empio morì, che fa più in croce? Fa che si scenda pure e poscia un laccio gli si leghi al collo e si trascini nella valle dei rei con vil giumento, gli si rompano l'ossa e a poco gli si strappi la carne e fia sua tomba il crudo ventre di rapaci lupi. Stacchisi dal busto il capo infame, si infilzi su di un'asta, indi si vada per tutta la città con gridi ed onte, e la lingua si strappi all'empia bocca che offese il nome, i sacerdoti, il tempio. Fuoco distruggitor l'arda e consumi, e le ceneri sue siano sparse al vento. Pronti, amici? Eseguite il cenno augusto del gran duce premier del nostro tempio. Gli si tolgano i chiodi e a trabocconi giù si lasci cadere. Che vi fermate? Qual è l'empio furor che vi trasporta in lir contro d'un corpo esatto? Dei più crudeli, dei tigri cane, sono ben fiere di voi. Ma al fin che speri, che pretendi, che vuoi? Parla, Giuseppe. Che in libertà lasciate il corpo estinto del supremo fattor, che in più suo appello si deve rinserrare. Folle, ma che dici? Tu che ti vanti interprete del giusto, fido esecutor di nostra legge, come proteggere puoi lo scellerato che per i delitti fu menato a morte? La giustizia, il dovere, i nostri riti ci vietano dar tomba ad un malvagio. Il Nazareno non ha altri delitti che l'odio vostro e il vostro sdegno iniquo. Comprender non possio che l'evidenza osiate urtare ancora. Gli alti prodigi non vi fanno stupire. Dal lume ai cieli fa l'acqua scaturir da un duro sasso ad un sol cenno suo. Sorge l'estinto, sale il lebroso e ancor favella il muto. E chi non sa che la feral tempesta ad un sol cenno suo sfugge e sparisce. Duona
finisce segnando di livido colore. E in mille parti, parte si sprani e si divida il cielo. Un'altra nube mostra orrida notte, impallidisce il sole e fa presente del mondo tutto la feral rovina. Segni ferali ed orride comete appariscono in cielo, larve funeste si aggirano da ogni parte e spettri orrendi. Mugge la terra e sembra errante il globo. Con simili d'orror fischiano i venti, sono a guerra mortale austro-comborea. Va il mar fremente coi spumosi flutti, le stelle a flagellare. Gonfio e superbo va il mondo ad inondare, e morte appresta. Fugge dall'aria l'abitator volante che l'asil non ritrova in quercia antica, per il pesce guizzare dov'era il lido. Pianto, desolazione, terrore, lutto regna nell'universo e il muto aspetto s'attende ormai l'inevitabile fine. Tali erano le città quando, repente, apparve il Nazareno. A un cenno suo tacquero i tuoni e si fermarono i venti. Torna a brillare il sole in lieto aspetto, placido torna il mare e va tranquillo i suoi lidi a lambir con l'onda cheta. Chi può dar legge alla tempesta e ai venti se non del bel creato il Dio supremo? Che volete di più? Il tutto. È falso. Miracoli non va per chi non crede. Sono escafil del basso volgo inerte, parte dell'impostore, spregio dei grandi. E poi la realtà di tai prodigi, chi vide mai? E chi assicura? A noi. Un popolo vil che nell'errore si pasce, di pregiudizi se ne forma un nume. Se miracoli tai, se tai portenti guardi con occhio da passione esente, allora vedrai che effetto son di inganni, o che una fantasia ebra di gelo, ai vari sogni suoi, alle chimere da moto, realtà e senza vita. E la tempesta che un prodigio credi, altro non è che di natura effetto. Quante tempeste fur nei di passato, quante ne verranno nei di futuri? Né miracoli sono, se questa cessa fu che dovea finire, e a principio il fine aver dovrà, né proseguire la potea più per legge fissa, perché natura è di forza e moto, quel che spesso non è che naturale. Chiamar sua gente idiota! E tutto ciò che il suo capir sorpassa, sovrumano crede e cieca! Adora! Questo è dell'impietà del mezzo usato, che di filosofia nel manto ascosa mostra si fa di perigliosi errori che con finti sembianti spirti inganna, seduce i sensi ed avvelena i cori, peste di nazione, cognor promuove la malintesa libertà che poscia in aperta licenza ognor trabocca. Tremate
che verità solo può dimostrare al mondo il suo più vero aspetto. Ma tu, che tutto di negar presumi, al morir di Gesù visto non hai rabbrividito ed oscurato il sole, vacillante la terra e tremebonda a gemente natura unir le grida, spinti e respinti gli elementi insieme in mille forme a rientrar vicini al primo nulla, tal prodigi uniti opra saranno di un insensato caso. Vani sofismi, impostore accorto che offende religioni, sacri riti del giusto e del dovere, che opprime il libero e il libero pensiero e ci costringe a tradir coscienza, religione, nome! Finiamo di carrire! Lascia, Granduce, che il corpo di quel Dio che fissa in croce si goda al fin il sepolcare onore! Essere ciò non può te! Ed io lo voglio! E tu chi sei? Che temerario ardisci imporre su di noi? E chi ti fece superiore alle leggi e ai nostri riti? Sai che la tomba aver non può te, un reo. A che cadunque al fine? In vano speri. Il nostro Nazareno reo non fu mai. Quindi tomba per te. E ben discosta! Pentir ti farò di tanto ardire. Pria che scenda colui, convien Giuseppe che un nudo ferro mi trapassi il cuore. Ma finché resta a me aura di vita lo speri in van, che basterò io solo a sostenere la maestà di offesa, le sacre leggi e i sacrosanti riti. Combatti meco se vuoi, gente aduna, che con tutti pugnar qui pronto io sono. Nella giusta ironia del mio valore salvare non ti potrà dell'armi il Dio. Ma se tu brami conservar la vita, lascia allo sdegno mio, al mio furore, il corpo vil dell'impostor plebeo che si finge ser morto ed ancor vive. Il cor dividerò lì, a brani, e beverarmi del sangue impuro. Lacero e trito sia rempio per cane, per sozzo pasto di schifose arpie. Resti insepolta pur l'ossame immonda, e rosa sia, dagli animali feroci, le sue sepolte sua preda ancor resti, per orrendo fischiar d'ostro, e aquiloni, e vada onda di serrarlo averno. Erinni, apparentare! Asi! Isandro! Obbediente, umile, il capo inchina a chi può comandare. Oggi Pilato vuol che sepolto sia il Nazareno e la cura di ciò lascia a Giuseppe. Ecco l'ordine suo. Guardalo e trema, e l'aquila romana e il suo suggello, quell'aquila superba e trionfante che volando dall'uno all'altro polo formò il destino dei regni e dei domini. Né tu porti poi con la violenza al preside romano. Sai con qual forza sa Roma conservare i suoi diritti. Quindi in Ponzio rispettar tu dei il senato latin, Tiberio e Roma.
ancora Pilato manomette le leggi dei nostri riti. Ma non fia ver per Dio che oggi Misandro debba fine apparire, che nell'estremo periodo che sono io, ultimo estremo, il rimedio essere te. Venga il Senato, l'intero Lazio, il Campidoglio, Roma, di cui non partirò finché son vivo. Si deve morire, si muoia. La mia morte trascinarsi dovrà l'altrui rovina. Venga Tiberio pure. Di nulla io temo. Ed è pur vero che un vile insetto, un nulla, osi insultare il Campidoglio e Roma e il Senato Latin, che vinti regi con la sperza servile trattò da schiavi. E quel Tiberio, a di cui piedi si prostra il molle sibarita, e il fiero Trazio. Grida pur come vuoi! Di nulla io temo. Capace di timor non è il cor mio. Pace, Misandro. E il mio parlare, ascolta. È inutile il capire. Ove è la forza, resistere non si può. La natura insegna i perigli e bisogni, quando sono certi. È inevitabile il morire, sareste. E se anche potrai campare la vita dichiarata, sarai perfido, infame. Perché ardisci a Pilato oppor la forza. Alla necessità de ormai si ceda. E vieni meco al Campidoglio, a Roma. I nostri lagni e Cesare udirne. Del popolo romano anche il Senato ascoltarci dovrà, che l'ombra vana di passata grandezza ancor conserva. Dipingeremo il preside Pilato il nemico più fier che sabbia Augusto. Con falsi e procacciati testimoni faremo risultare reo di Stato. Direi che vuole il Nazareno sepolto, perché il nemico fu da Augusto e Roma. E poi, con loro che nel Tempio abbiamo, condannare faremo Ponzio Pilato. Che loro, ancor sì nell'eroe del Tempio, trova aperta la via. Ben sottico, guidami dove vuoi. Io non discerno il bene, il male, né mi trovo me stesso. Ma prima di partire, senti, Giuseppe, giuro far su di te fiera vendetta. Centurione tu mio, Longin, Pilato. Contento morirò se posso al fine sfogar sopra di voi lo sdegno mio. La vel che coglierà le membre del mondo è l'empio malfattore. Ridurrò in polvere le putre d'ossa sue, strappar prometto, per esser cibo delle tigri ircani. E sazio ancor non sarò. Taci! E vien meco! E inutilmente non si perda il tempo! Dunque corriamo! Al Campidoglio, a Roma. Corri pur dove vuoi, e il gran Pilato rispettarsi farà. Forse il castigo, scellerato, otterrai dei tuoi delitti. Tu puoi intanto, Giuseppe, a tuo bell'agio, scendere il Nazareno dalla croce. E io resto con te, perché mi sembra che inquieto partì il fier Misandro. E non vorrei che unito all'altro duce cercassero compagni al loro furore e che tentassero con violenza e forza contrastare i desiri del gran Pilato. Vero è che disser reclamare a Roma, ma finzione esser può, per assonnare la vigilanza mia. Quindi qui resto, e se verrà Misandro, in un momento andrò a raccogliere cavalieri e fanti e mille spade.
fate balenare, vedrai. Tutto distruggerò con ferro e fuoco. Che di rado ingannarsi puoti, amico, che sa ben spesso prevedere gli eventi. Concesso di poter toccare le sacre membra del supremo fattore, che il suo sostegno fece la terra, il cielo, le stelle e il mare. Diede la terra animali diversi, diede al vasto cielo il guidatore volante, lo scumore, il mutamento all'onde, diede il lucido sole che coi suoi raggi muto infonde calor, bellezza e vita. Quel sapienza poi, alta e profonda, la regola le cose anche insensate, e l'intero creato in ombra vaga, all'augusto suo genio potrebbe far tornare al nulla il mondo interno, ma l'amore suo, la potenza uguale lo fe venir fra noi, ed il sacro sangue volle ancor versar per l'uomo infame. Sublumante portento, o immenso amore. Eccomi ai piedi tuoi, o senti il Dio, che sento nel mio cor violenta voce che mi dice che tu sei il vero lume. Al mio lungo fallire, ai miei trascorsi, dona dunque, Signore, il tuo perdono. Io, nell'errore affascinato e volto, le tue leggi spezzai e i tuoi riti, e un culto seguì, infame ed empio dell'inferno impostore, con modi ed arti venerabile resa al mondo ignaro. Ecco dunque il mio fallo, al tuo cospetto redimi. Signore, la tua clemenza concedi a me e l'alto tuo perdono. A compir la grande opera andiamo, amici, Nicodemo, di Ebbene. Eccomi pronto. Si appoggino due scale a quella croce. Anch'io, Giuseppe, aiutare ti voglio. E felice sarò se posso al fine imprimere su quel piede amato e sacro gli ultimi baci miei. Anch'io, Signore, offrirti voglio l'olocausto i voti, e sono i soli che un corpo perverso e frale può presentare al suo fattore in dono.
onnipotente destro, al cui comando ebbe vita l'estinto, il cieco lupo, gran destra onnipossente, or cui tu sei, con un chiodo crudele, fissa qui in croce, oh, sovruman portento, oh, immenso amore, infame chiodo, tu aman forasti dell'innocente onnipossente Dio. Insegnami a soffrire come hai sofferto tu su quella croce. Dammi tu la forza di sopportare questa agonia che l'anima mi strazia per la tua morte. E fa che la mia pena sia pari al tuo tormento e al tuo martirio.